Ed ecco i preparativi per la danza di un amaico. Le maico erano fanciulle purissime, in attesa del primo sposo. Le loro canzoni avevano tutta l'ansia per l'amore che deve ancora venire. Avevano le parole dell'innocenza, della verginità. Parlavano del futuro ancora senza odio, senza rammarichi. Piove delicatamente nell'aria dolce, piena del profumo delle peonie. Un usignolo canta sommesso e accarezza con frenesia un fiore. Così anch'io vorrei amarti, abbracciarti, baciarti, dimenticando tutto al mondo. Il più delle volte erano giovanissime e, come questa, possedevano una grazia addirittura prodigiosa. Anche un marinaio venuto da Occidente, con tutte le sue paure sul matrimonio, poteva restarne colpito. Povere fanciulle, in balia di una tradizione feroce che da millenni le voleva schiave all'uomo e sottomesse alla barbara usanza del matrimonio coatto. Eppure, già a quell'epoca, per la lentissima opera di svecchiamento del decrepito impero e per la sua inevitabile occidentalizzazione, le coscienze cominciavano a mutare. Le donne giapponesi, sia pure nel profondo del cuore, cominciavano a considerare il matrimonio non già come un atto di obbedienza, ma come un atto d'amore. Una tazza. Non ce n'è bisogno. Ecco fatto.